Passamene 1, 3, 2, 1, via! Ma come lo fai? Questo qua sarà l'altro. La levetta. Questa. Vandi avanti, va avanti, vandi dietro. Vandi dietro, sei troppo avanti. E' proprio buono. Non c'è, non faccio rilassare, hai visto? È proprio buono. Grazie a tutti. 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 Rientriamo. Giacomo. Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. , a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. Yeah, a tutti. mascherato. a tutti. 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 , a tutti. che roba. a tutti. ok. a tutti. la a tutti. , , a tutti. , , a tutti. , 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